La Brutta Copia Ho incontrato il nostro padre Dove? Al lavoro Ti hai riconosciuto? Devi andartene da lì Parlami della tua famiglia Non è vero che non mi è mancato nulla di lui Mi è mancato tutto Anche le cose più semplici Mi sono mancate le sue mani Come si fa a crescere senza mai essere preso in braccio? Vai Hai passato tutta la vita sotto una campana di vetro E adesso mi vuoi spiegare a me come stanno le cose? La tua vita sta tutta su una scheda Tu della mia che cazzo sai? Appena metti i piedi fuori Quello ti frega Forse Ma forse no